Grazie a tutti Corta scorre e sinistra 2 più lunga apre Dai con vinta, non le pare, non le pare Dai fai un vinta a vista, un appoggio Brava, e destra 2 corta sporca Non le scorre, scusa, scusa E destra 2 scorre Pela il cordolino qui 100 a vista, brava Attenzione sinistra 2 meno, gira Apre 3 meno Vinta, subito gas Per tornante destro meno, stai larga E giralo subito intorno alla casa Brava, brava Sinistra 3 meno, chiude 2 meno meno Stai larga e a ponticino chiudi E destra 2 corta E Non vinta, destra 1 stringe Mi raccomando eh Vai, va così, brava, 50 Sinistra 2 corta e no, destra 2 meno meno Dai dai dai, 2 meno meno, ma no 80, via Destra 2 più corta e in sinistra 2 meno Dai, convinta Butti dentro la marcia 2 meno eh 80, sinistra 3 corta, 50 Destra 2 taglia, poco sporca Lascia la sinistra 2 più in destra 3 più Chiude poco Per sinistra 3 meno E Vai, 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 vai Destra 2 meno sfiora, scorre Per anticipa Sinistra 2 lunga, scorre Dai, gas, gas Per sinistra 4 tieni Per destra 2 meno meno In Anticipa sinistra 2 sfiora Dai subito una sterzata In anticipa destra 2 meno Scorre, 50 Sinistra 3 corta, ora piano E no, destra 3 Vai, vai E sinistra 2 meno meno gira Aspetta a frenare Ora In Destra 2 meno meno stringe Subito destra 2 più corta Via 80 a vista sinistra Al cartello Destra 2 più corta, 80 Corta, dai, corta, dai Attenzione Sinistra 2 lunga Dai, non la Fa la terza, eh, terza Via, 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 gas, gas 80 destri Destra 3 più corta E Attenzione Destra Su dosso Destra 2 meno meno Qui, dopo il dosso Dai, dai Attenzione Sinistra 3 Chiude 2 Dai, dai, dai Convinta Occhio Chiude ancora dopo, eh Qui chiude Via Eh, dai, dimmi Eh, sinistra Eh, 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 eh Tanta vista Destra 2 meno gira 2 meno gira In anticipa Sinistra 2 Più Via Eh, 50 Sconnessi in ritardo Destra 2 sconnessa No Per sinistra 2 sconnessa Sinistra 2 sconnessa Eh, in dosso Sinistra 3 corta Scorre 50 Adosso Per destra 2 corta 2 corta In sinistra 3 meno Chiude 2 corta Tieni in destra 2 meno meno Seconda 50 Sinistra 3 meno corta Chiude 2 In terza, eh Apre 4 meno Via 50 Attenzione Tornante destro Più Lascia Via subito gas Sinistra 2 più sconnessa Lascia Destra 3 meno 50 Dai, ho vinta Destra 3 meno Chiude 2 Tieni Aspetta a levare la marcia In destra Sinistra 2 meno meno Per destra 2 meno Lascia Dai Dai Gas Sinistra 3 più 80 a vista Attenzione Destra 4 meno corta 50 Anticipa Sinistra 2 meno meno taglia Aspetta, aspetta 2 meno meno taglia No, non tagliare Non ci sanno 50 Sinistra 2 meno meno gira Più convinta E ora Dentro e subito gas Via In destra Brava Destra 2 meno meno gira Forse taglia E destra 2 meno meno Scusa Destra 2 più Tieni In sinistra 2 meno meno gira Apre Apre 3 più Via subito gas E via Per destra 2 meno meno Gira sfiora Scorre Dentro Via Subito gas Lascia a sinistra 4 lunga sconnessa E Destra 2 più larga Scorre Aspetta, non levare la marcia E destra 3 più corta Scorre E destra 2 secca Qua giù eh Qui è 2 secca Lascia Sinistra 3 corta Scorre 50 Sinistra 2 meno Gira Scivola Ma non scivola Dai Buttati dentro E via Via gas 50 Sinistra 3 più corta Tieni No Destra 2 Scorre No In terza Per anticipa Sinistra 2 Sfiora Lascia No Destra 3 meno In sinistra 2 meno Gira Scorre Dai Buttai dentro E gas 50 Brava Brava Vai Destra 2 più Larga Scorre Larga 50 Destra 2 Scorre 2 eh Occhio Per Destra 3 meno Corta Tieni Ritarda Sinistra 2 più Corta Via Sderzata E via 50 sinistri Sinistra 3 meno In destra 3 corta 50 sconnessi Sinistra 2 più Lascia Destra 4 meno Sconnessa Chiude poco Dai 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 E Marcia Destra 3 taglia In sinistra 2 più Tieni 2 più Tieni In destra 2 Lascia Taglia scusa Sinistra Destra 2 più Corta Via Lascia Sinistra 4 Tieni In no Destra 2 più Corta Lascia Sinistra 3 corta Sconnessa E sinistra 2 più Corta Tieni In no Destra 2 più Scorre Via E sinistra 2 Dai Buttati dentro E gas Via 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 80 Sconnessi Destra 4 meno Corta In anticipa Sinistra 3 corta Sconnessa Destra 3 lunga Chiude 2 più E sinistra 2 lunga Apre 3 meno Chiude poco Alla ringhiera Quindi vai vai Alla ringhiera Chiude poco O 50 Via gas Destra 3 più corta Per no Destra 2 più No Sinistra 2 più Per no Destra 2 Centro a vista Sinistri Attenzione Dosso E sinistra 2 lunga Aspetta Dopo il dosso Dopo il dosso In terza Sinistra 2 lunga Dai Convinta Butti dentro Gas Dai Lascia Destra 3 corta Sporca 50 sinistri Destra 2 più Corta Sconnessa Per sinistra 3 corta 50 Sinistra 2 Lascia 2 lascia Destra 3 più Per sinistra In destra 3 meno Corta 80 Stringe Ritarda Rai Destra 2 corta 2 corta Ritarda Vai Destra 3 corta E sinistra 3 più Corta Scorre Per sinistra 2 2 2 2 Corta 50 Destra 3 corta No Destra 2 meno No Destra 2 meno E ora si arriva all'inversione Sinistra 3 più Chiude poco Lunga In inversione Sinistra Sporca Vai Leva il freno Vai Destra 3 meno Lunga Scorre 100 Dai dai Tira queste marce Abiduni Allergerisci Sinistra 3 corta Allergerisci Non frenare 50 Dentro Via Destra 4 meno Scorre 100 Destra 4 Meno corta Scorre 50 Dai dai Attenzione Destra 2 Secca Lascia Dai Una marcia sola Via Sinistra 3 meno Lunga In accelerazione Scorre 80 Sinistra 3 più Lunga 3 più Non levare Non levare Lascia Destra 4 meno Lunga Chissima 2 tempi No fidati 50 Sinistra 2 più Scorre Anticipala 2 più Scorre In terza E sinistra 2 Scorre Vai E no Destra 2 Per No Destra 2 più Lascia Sinistra 3 corta Via piena E destra 3 Scorre 100 Via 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 Marcia Marcia Attenzione Chicane Ingresso Sinistro Dai 100 Chicane Ingresso Sinistro Inizio Honda Sinistra 2 più Corta 50 Maiale E ora Via Sinistra 2 più Corta Lascia Lascia Destra 3 corta 100 Sinistro Sconnessi Destra 3 più Corta Tieni E sinistra 2 Aspetta a frenare Vai Imposta la larga Ricordati che in fondo Chiude un pochino Quindi butti dentro Maiale Ora dentro Chiudi Chiudi Gas Destra 3 Corta Chiude 2 Corta 50 Sinistra Per destra 3 Meno corta Scorre Per anticipa Destra 3 Meno Scorre molto Dai Buttati dentro E gas Via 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 50 Sinistra 3 Più corta In anticipa Sinistra 2 Più Scorre Troppo stretta Dai Destra 3 Chiude 2 Più corta Dai Dai Buttati dentro E gas Per sinistra 3 Corta Scorre E anticipa Sinistra 3 Meno Scorre Dai Dai Lascia Destra Dai Dai 80 Già meglio Secondo me Vediamo se ci danno ragione Però Sicuramente più convinta Ti ho dato anche qualche nota in più Penso Grazie a tutti